Buongiorno, oggi inizieremo con la prima di 6 puntate dedicate al Premio Neruda 2018, il primo premio di poesia internazionale fatto a Capri nel 2018. E declamerò le liriche vincitrici delle due sezioni, sezione a tema libero e sezione a tema una finestra sul mare, di autori ed autrici di ogni parte d'Italia. Iniziamo con la sezione A, poesia a tema, il primo posto, quindi il podio, Carmelo Salvaggio. La lirica si intitola Come Neruda. Carmelo Salvaggio è un poeta di origine siciliana che vive ad Aprilia. È un poeta pluripremiato in tutta Italia e ha anche organizzato un suo premio di poesia. La lirica Come Neruda. La mia finestra sul mare, non ha ante né scuri, vi entrano ed escono venti di ponente e di levante, odorose brezze e salmastri pulviscoli di tempesta, canti di barcarole e grida di mercato. Sull'incrostato davanzale si posano colombe e gabbiani, profumi d'origano e rosmarino, le luci vive del giorno e i teneri chiari di luna. Un geranio intriso di rosso scarlatto ne allieta la solitudine. Osservo da lì la pace di albe e tramonti e pulsa forte il desiderio d'evadere o restare. Come Neruda riposerò protetto e cullato tra i seni di questa madre delle rocce, fantasticando notti di stelle e sorgenti d'erotismo. Qui, sull'ultima soglia della vita, volgerò lo sguardo in cerca di carezze, mi nutrirò di vedute ed illusioni e dall'intorno assorbirò l'infinito, pervaso di piaceri e di silenzio. Silvana Stremitz, amo in te il profumo del mare. Silvana Stremitz è una poetessa di origine canadese, trasferita in Italia, in Friuli, da giovanissima. Silvana è autrice di numerosi sillogi e vincitrice in tantissimi concorsi. Amo in te il profumo del mare. Amo in te il profumo del mare, quella calma apparente che nasconde la forza incredibile di irruenti oceani. Amo i tuoi occhi, accesi di passione, come due fari su timide scogliere. Amo i tuoi abbracci, che come anse di spiagge assolate accolgono i miei brividi, l'infuocata passione. Amo l'onda placida dei tuoi pensieri, il sottile orizzonte delle tue ciglia, nella quale riposano i miei desideri. Amo il tuo sguardo di gabbiano inquieto, che radente sfiora la spuma delle onde, la sabbia calda dei tuoi sogni. In te mi rifletto, nelle profondità del tuo sguardo, nelle tue mani che suadenti scivolano tra i miei capelli, come reti di pescatori che sfidano la corrente e non si spezzano. T'amo e sogno le nostre anime, mentre avide cercano l'orizzonte, le mille tempeste che ci toccherà domare, i mille tramonti che sapremo ammirare. Amo l'onda che incessante cerca le spiagge del mio corpo, che azzera le distanze, che ci unisce e ci divide, per poi farci sempre ritrovare, dove il sole al tramonto accende di fuoco il nostro prossimo orizzonte. Menzione d'onore, poesia a tema. Alfonso Gargano, ma addormento sogno il mare. Alfonso Gargano è un poeta nato e vive a Salerno. È un poeta che con le sue rime e metafore riesce a scrivere in estemporanea su ogni tema. Ha pubblicato una silloge e adesso è in uscita una seconda silloge poetica dedicata alla sua città, Salerno. Ma addormento sogno il mare. Ma addormento sogno il mare. Quante cose da ricordare. Un messaggio d'amore vero, un ti amo profondo e sincero, chiuso in una bottiglia vagante, il mio cuore palpitante. Quando l'onda verrà, i ricordi porterà, e tornando piano piano, li riporterà lontano. Ma addormento sogno il mare, per non dimenticare, speranze di una vita migliore, alle spalle tanto dolore. Quanti sogni spezzati, negli abissi conservati, quando l'onda verrà, i ricordi porterà e tornando piano piano, li riporterà lontano.
Carlo Simonelli, Donna alla finestra. Carlo è nato in Italia e vive in Svizzera, poeta pluripremiato in ogni parte d'Italia. Donna alla finestra, tu sei questo mare che copre la terra, drappo ammantato del divino immanente che abbraccia le pietre e le grotte cromate di sogni e ancora le spiagge d'avorio selvagge e lucenti. Lacrima persa dell'universo, nutri i dolori di tutte le vite che suggono linfa da abissi profondi. Ricordi all'amore il debito eterno nel lamento dell'onda che arriva, si porta e scuote quel mondo attonito e nudo, prono al cospetto eterno dell'io. Sento il tuo fiato, gorgoglia dormiente, caldo vento di bella stagione, tu che t'adagi al mio fianco nelle sere opprimenti e che culli i bambini nelle notti di luna, culla stanotte il mio sogno di uomo. Un solo abbraccio ancora, prima dell'alba, un unico amplesso che duri per sempre, prima che il giorno ci sorprenda mortali, tornati alla terra, ma fatti di mare. Gianpiero Donnici, Il mare dall'alto. Gianpiero Donnici è un poeta di origine calabrese e in questi anni si è distinto per i numerosi riconoscimenti in ogni parte d'Italia. Il mare dall'alto, col cielo appena velato di un azzurrino dorato dal sole, guardo il mare dall'alto, tracciandone la costa, fra i nudi sentieri della mia solitudine. Increspata di emozioni appare l'anima mia, ad accogliermi rapito, in fruscii d'onde spumose. Guardo il mare dall'alto, sulle ali di un mite gabbiano, verso gli arcani riflessi del sole, risucchiato in vortici, d'abissi, di lucenti creste brezza.